Buongiorno da Leandro Maggi, buongiorno da Portoviro. Il Comune di Portoviro, l'Assessorato Commissione Pari Opportunità e l'Associazione Alto di Terra hanno organizzato, in occasione della Giornata Internazionale contro la violenza sulle donne, l'incontro Neanche con un dito. Ascoltiamo dalla voce dei protagonisti le interessanti testimonianze. Questa è una serata voluta principalmente dalle mie bellissime professioniste e volontarie dello sportello antiviolenza SOS Donna. Voi sapete, SOS Donna è un servizio che è nato 2 anni fa ed è nato con tanto lavoro. Ci abbiamo messo circa 1 anno a farlo nascere, se non di più, e lo abbiamo fatto perché era estremamente necessario che ci fosse la presenza di un servizio così in questo territorio. Purtroppo i numeri ci hanno dato ragione, si parla in questi 2 anni, se non sbaglio, ma mi correggeranno dopo le volontarie, di una 50ina di contatti in 2 anni, sono tantissimi, e siamo qui questa sera per ricordare appunto che il 25 novembre è una data che dobbiamo tenere a mente tutti i giorni. Noi a Portoviro nel nostro piccolo lo stiamo facendo, l'abbiamo fatto anche con un'attività molto particolare, molto semplice, però efficace, pare sia social che nella realtà. Praticamente con la Commissione per le Pari Opportunità abbiamo pensato di far arrivare in tutte le famiglie di Portoviro, almeno le famiglie che vanno a comprare il pane, che sono praticamente tante, abbiamo messo a disposizione dei sacchetti con la stampa del logo dello sportello antiviolenza SOS Donna e il numero di telefono, perché tante magari hanno bisogno, non sanno qual è il numero, non sanno chi chiamare, poi chiamano me, chiamano in comune, e quindi ci sembrava un modo capillare per arrivare in tutte le famiglie. Io devo ringraziare tantissimo la mia Commissione per le Pari Opportunità, questa sera ben rappresentata dalla vicepresidente Luciana Milani, se ti vuoi avvicinare, Erika Bonandini, se ti vuoi avvicinare, e Carmen Finotti. Donne che subiscono violenze ce ne sono tante e che forse piano piano, grazie anche a serate come queste, prendono consapevolezza della loro dignità e della come dire, che devono riconquistarsi la vita e quindi cercare aiuto per uscire da queste situazioni difficili per loro. Il secondo motivo della mia felicità di essere qua è che sono nata nelle pari opportunità come volontaria tantissimi anni fa, grazie anche a Doriano Mancin, con il quale abbiamo collaborato e fatto tanti progetti all'inizio, e diciamo che le pari opportunità con Alto di Terra hanno promosso questa serata come tante altre iniziative. Con Alto di Terra lavoreremo tanto anche nei prossimi anni con progetti come questi, e forse anche più importanti, perché ci stiamo già proiettando su altri fronti dove la tutela e l'aiuto contro le discriminazioni, contro la violenza deve esserci purtroppo sempre in maniera più forte, consapevole, preparata e formata. E felice di essere qui stasera, una relatrice, una donna che pratica le arti marziali da tanto tempo, che porta la sua testimonianza. Credo che la vita sia un valore che nessuno ha il diritto di toccare e nessuno ha il diritto di togliere. Noi siamo qui stasera come Arti Marziali Portoviro, e io chiamerei al mio fianco il mio consiglio direttivo che abbiamo qui stasera, e chiamerei il mio vicepresidente, che è Vetri Dennis, qui con me, e Zainaghi Valerio, che è il consigliere, che è qui con me. Credo che una piccola svolta, un piccolo contributo che diamo anche noi è quello di insegnare ai bimbi piccoli, scusate ma mi soffoco, è quello di insegnare ai bimbi piccoli, secondo me, il rispetto per le donne, il rispetto per l'avversario. Ecco perché parlo di missione, perché ogni insegnante che collabora con i bambini, che lavora con i bambini, deve avere questa missione, insegnare il rispetto. Il pugilato è uno sport dove spesso si pensa alla violenza, invece è tutt'altro che violenza, è uno sport fatto di regole, come lo sport del karate, uno sport dove c'è tutta una fase prima che è fatta di preparazione, ma che è fatta anche di un contesto dove le persone devono essere in grado di condividere e convivere con gli altri compagni, e quindi c'è tutto un aspetto educativo sociale che è molto importante. Se in qualche modo si educa al rispetto dell'altro, non esiste più un genere, non è una
la violenza di genere non dovrebbe esistere proprio la violenza, non dovrebbe esistere il genere. Il fatto che lo sport in qualche modo impegni non solo a fare qualcosa per il fisico, quindi qualcosa di salutare per la propria salute, ma che in realtà serva anche ad educare la mente, è forse il riscatto dalla violenza, è l'uscita dalla violenza, da tantissimi tipi di violenza, lo raccontava anche l'atleta che ha raccontato appunto quello che le era capitato, cioè o diventi in un modo o diventi in un altro. Chiaramente devi trovare le risorse in te stesso e devi cercare di emergere da quella che è una situazione che può essere violenta per chi ti è vicino o violenta per se stesso.